Godo, Godo, bella a tutti ragazzi, sono felicemente, sono felice Chiesa alla Juve, chiesa alla Juve, chiesa alla Juve, parlo piano perché parlo piano Chiesa alla Juve, chiesa alla Juve, Godo, Godo come un riccio, chiesa alla Juve Un gran colpo, voglio vedere Pirlo dove lo mette, Godo, Godo, Godo come un riccio, Godo come un riccio Chiesa alla Juve, chiesa alla Juve, grande acquisto per la Juve, dovrà pagare 60 milioni gli hanno dato Ehm, potremmo, con lui, voglio vedere Pirlo, ormai lo mette vicino a, sulla fascia, sulla fascia che lui va velocissimo Chiesa alla Juve, Godo, Godo, Godo come un riccio, chiesa alla Juve, chiesa alla Juve, chiesa alla Juve Ehm, chiesa, chiesa alla Juve, ufficiale, chiesa alla Juve, son contentissimo Chiesa alla Juve, chiesa alla Juve, chiesa alla Juve, godo, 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 godo Godo, Godo come un riccio Ehm, basta Ehm, iscrivetevi al canale, mettete like Ci vediamo al prossimo video Godo come un riccio, chiesa alla Juve, chiesa alla Juve, ciao